Sia lodato Gesù Cristo. Fratelli e sorelle, il nostro Signore Gesù non era sedentario, non aveva una dimora fissa, era sempre itinerante, andando di villaggio in villaggio, di città in città, predicando il Vangelo del Regno dei Cieli. E questa predicazione era accompagnata dai segni. I segni sono la guarigione delle malattie e di ogni infermità. Questa era la vita di Gesù. Non era una vita di mettere le radici, era una vita veramente missionaria. Una vita senza quello sentimento che vogliamo provare rimanendo sullo stesso posto. Gesù non aveva messo le radici, era senza radici di una casa, di una dimora fissa, dormendo talvolta nel deserto, dormendo talvolta fuori, qualche volta non è accolto neanche, è rifiutato. Tutto questo perché Gesù era preoccupato della salvezza delle anime, non di altra cosa. E ci dobbiamo mettere questo nella mente, noi sacerdoti, per imitare Gesù in primis, ma anche voi laici, secondo la vostra vocazione, perché siete anche voi chiamati ad evangelizzare. Allora, spesso Gesù vedeva le folle che venivano da lui, perché la voce si era sparsa in tutta la Palestina, delle cose che faceva, delle sue prediche, perché predicava come nessuno ha mai predicato e compieva miracoli, guarendo le malattie. Allora, quando Gesù vede venire questa folla, Gesù sente compassione, Gesù ha compassione, perché si accorge che erano come delle pecore senza pastore, erano delle persone sfinite, mentre i pastori ne avevano, però i pastori non erano all'altezza del compito di essere pastore. Non facevano bene il pastore, si occupavano delle loro comodità tranquillamente, come si dice, si facevano quella vita, se la facevano bella, quella vita bella, senza occuparsi delle pecore, oppure occupandosi delle pecore in modo sbagliato, senza raggiungere i bisogni delle pecore. Anche oggi, fratello, sorella, Gesù conosce le tue preoccupazioni, i tuoi problemi che stai attraversando. Gesù sente compassione di te. Gesù ha compassione della tua situazione, perché per qualcuno per mancanza di fede può pensare che Gesù è indifferente. Non è così, Gesù ha compassione. Gesù anche si accorge dei fedeli in questo momento che non hanno più un punto di riferimento.
Ci sono dei fedeli che vedo, non hanno un punto di riferimento, non sanno a che cosa credere oggi. Tutto è liquido, niente fermezza da qualche parte. E si chiedono, mi fanno tante domande. Solo un cieco non può vedere che oggi, in questi tempi che viviamo, ci sono fedeli che stanno errando come se non ci sono dei pastori, mentre i pastori ci sono. Dovete anche vedere quando un fedele ha un problema serio, come gira senza trovare un punto, lo sapete benissimo, senza trovare chi lo può ascoltare, non soltanto ascoltare, ma anche dare una risposta di conforto. Non è di conforto di acqua di rosa, perché esiste anche questo. Il fedele lo percepisce. Le pecore, quando non dai il cibo adatto, non è che perché sono pecore non lo sanno, hanno l'intuizione per capire che quest'acqua è buona o non è buona. Quest'erba, ci sono delle erbe che le pecore non mangiano mai, lo sanno, lo sanno per intuizione. Come si trova davanti a questa erba, sente l'odore, passa, non se ne va, non mangia. Le pecore non sono stupide, le pecore animali, lo stesso, le pecore fedeli non sono stupidi. Hanno il sensum fidelium, hanno anche lo Spirito Santo per sentire l'odore delle cose buone, dell'acqua buona e dell'erba buona, del fieno buono. Hanno questo istinto naturale che gli animali hanno, questo istinto protegge gli animali. La stessa cosa anche ai fedeli. Perché qualche pastore potrebbe dire no, non capiscono niente queste pecore. Questa pecora è testarda, questa pecora è fissata. Allora, di fronte a questa situazione, delle pecore che non hanno pastore, allora Gesù si rivolge ai suoi discepoli, al gruppo dei discepoli, non soltanto agli apostoli. Gli apostoli erano 12, i discepoli erano molto di più. Chiunque seguiva Gesù era discepolo. Si rivolge ai discepoli e dice: la messe è abbondante, ma sono pochi gli operai. È vero. Di che operai si tratta? Degli operai che svolgono bene il loro compito. Non è il numero che conta per Gesù qui, è la qualità degli operai che conta. Perché possiamo vedere le statistiche, dire ma noi in Italia abbiamo 350.000 sacerdoti. Non è questo numero che conta, è la qualità. Allora Gesù aggiunge, pregate dunque il Signore della messe perché mandi operai nella sua messe. Quando noi ci accorgiamo che ci sono pecore senza pastori, cioè dei fedeli che non vengono soddisfatti nei loro bisogni spirituali dai loro pastori, l'unica cosa che Gesù ci chiede è di parlare al titolare, al proprietario di tutto. Non è di lamentarci a destra, a sinistra, di criticare
di adirarci, di arrabbiarci, di entrare in guerra contro un pastore o una categoria delle pastore. Non è questo che risolve il problema. Gesù dice: pregate dunque il Signore della messe perché mandi operai nella sua messe. Qui operai significa buoni pastori, pastori santi. Ecco che cosa significa qui operai nella sua messe. E lui provvederà. Non serve dire santi sacerdoti, basta dire operai, come lui stesso ha usato questa parola nel Vangelo, e lui provvederà a donarci santi. Basta con la rabbia, perché io leggo, parlo con tanti fedeli che esprimono la rabbia, l'indignazione, sono adirati, qualcuno non vuole neanche andare in chiesa, sono comportamenti sbagliati tutti. Gesù ci dà l'unica ricetta: mettiamoci in ginocchio e preghiamo. Voi che siete discepoli di Gesù, mettetevi in ginocchio, pregate, chiedete operai, usate l'espressione di Gesù, chiedete operai nella sua messa. E lui manderà, quando noi chiediamo operai, lui manderà i sacerdoti santi nella Chiesa che ci devono nutrire della parola di Dio, nutrire dei sacramenti. Perché senza operai noi siamo morti. Non possiamo vivere spiritualmente senza questi operai. Non possiamo fare niente da noi stessi. Non ci possiamo fabbricare l'Eucaristia. Sì, l'Eucaristia la puoi fare a casa tua. Il pane lo puoi fare. Maria, lo puoi fare, ma non lo puoi trasformare in corpo di Cristo. Lo puoi fare, impastare, fare tutto, però non diventerà mai il corpo di Cristo, non lo puoi fare. Abbiamo bisogno di questi operai che ci annunciano il Vangelo, di questi operai distaccati al mondo, di questi operai che ci parlano del regno dei cieli, del soprannaturale, degli operai che ci parlano come convertirci, come lasciare il mondo, come nascere di nuovo, come diventare nuova creatura, degli operai che ci dicono i pericoli che sono nel mondo, il pericolo che c'è di perdere l'anima. Abbiamo bisogno di questi operai che ci indicano la cosa, che questo è il bianco, questo è il nero. Se prendi questa strada del bianco ti salvi, se prendi quest'altra c'è il buio, il nero, ti perdi l'anima, fai quello che vuoi. Abbiamo bisogno di questi operai. Non abbiamo bisogno degli amici con chi ridere, abbiamo bisogno degli veri operai. Non abbiamo bisogno degli oratori che sanno bene parlare, non abbiamo bisogno di quelli che hanno tanti diplomi, non è questo che conta. Non abbiamo bisogno degli operai che sono belli fisicamente, della pelle ariana, non lo so di quale pelle ancora, non è questo che conta, che sono alti, di bella presentazione fisica, non è questo che conta. Ricchi, non è questo che conta. Ma configurati a Gesù, sì, ecco gli operai di cui noi abbiamo bisogno nella Chiesa oggi. E tutto questo verrà con la nostra preghiera. Ci sono dei discepoli, voi siete discepoli, che vogliono soltanto trovare l'erba e mangiare, ma non sanno coltivare l'erba mettendosi in ginocchio pregando il Signore perché mangi operai. Le tue preghiere che stai facendo oggi, forse i tuoi nipoti potranno
usufruire, incontrare un sacerdote santo, tu non lo sai, con le tue preghiere che stai facendo. Forse le tue preghiere che stai facendo in Germania, in Polonia, uscirà un sacerdote santo a causa delle tue preghiere, dei tuoi sacrifici che stai offrendo a Dio. Dunque questa cosa degli operai è molto importante oggi. Vi invito, fratelli e sorelle, con energia a smettere gli anatemi, le condanne. Non servono. Le cose marce ci sono. Benedetto XVI nel 2005, alla messa del funerale di Giovanni Paolo II diceva, no, non alla messa, alla Via Crucis diceva che c'è tanta sporcizia nella Chiesa. E questa sporcizia non è che è finita, forse è aumentata non lo so quante volte. Lo diceva, no, in quel momento era il cardinale Ratzinger. Il cardinale Joseph Ratzinger diceva questo. E la sporcizia c'è, non ci possiamo nascondere il naso, non possiamo mettere il becco nella sabbia per non vedere questa cosa. No, la sporcizia c'è, però che cosa dobbiamo fare? L'indignazione? No. La rabbia? No. Preghiamo, ci mettiamo in ginocchio. E ricordatevi il messaggio della Santissima Vergine Maria a Medjugorje. Diceva sempre, pregate per i vostri pastori, pregate per quelli che il mio figlio ha scelto. E diceva sempre questo. Quando diceva questo, significa che qualcosa non andava bene, altrimenti non l'avrebbe detto. Ogni mese lo ripeteva. Significa che c'era qualcosa di molto serio, di brutto presso questa categoria di persone. Ecco perché chiedeva le preghiere, perché le preghiere di tutti possono cambiare le cose in bene. Dunque, fratelli e sorelle, la ricetta è la preghiera. Offrite i vostri sacrifici, i digiuni, per chiedere al Signore di donarci operai nella sua messe. Non serve indignarti di qualcuno che sta in alto nella gerarchia. Non serve mandare i messaggi a destra, a sinistra, delle cose brutte dei pastori. Anche quelli che stanno in alto, non serve scambiare questi messaggi. Quando hai questo messaggio delle cose brutte dei tuoi pastori, cancella, cerca il messaggio della preghiera per chiedere a tutti di pregare per quello pastore o quei pastori. Ecco che cosa dobbiamo fare. Non possiamo giocare il gioco del demonio. Il demonio sta distruggendo la Chiesa. Tu, invece di costruire la Chiesa, lo sta aiutando ancora a distruggerla. Dunque non sei della Chiesa nostra cattolica. Tu appartieni a una setta, non alla Chiesa. Perché il figlio della Chiesa costruisce la Chiesa, non la distrugge. Non distruggete la Chiesa di Gesù Cristo. Al contrario, cercate a costruire. Costruirete la Chiesa con la vostra vita santa. La vita santa costruisce la Chiesa, anche nel tuo piccolo. Sia lodato Gesù Cristo.